Giuseppe, guarda che faccio perso, non è lì, va bene così, va bene dai Sì, sì Giuseppe, sì Giuseppe, sì Giuseppe, scarica peso con le gambe, giù, giù Ora prendilo in guardia Giuseppe, prendilo in guardia, su Sì, sì, quando è giù prendilo in guardia tua Su, attenzione, venite in mezzo